Così. Poi questa è una bolla che mi contaia come babbo con diversi piedi e che io ho ritenuto qualche mattina. È una bolla che parla di un re che a forza di battersi contro tutti gli altri poi era stato assaltato da un altro re e ha perso la guerra e posto che ha perso la guerra ha perso di nuovo il suo castigo. Allora è stato obbligato a scappare, è riuscito a scappare in caso voglia e si è installato a bordo di mare, un casello e con la stativa non era più nulla per campare, allora è andato a pescare, si era fatto un piccolo orto, un giardino e a campare con ciò che lo poteva produrre, sia il mare sia il giardino. E una sera c'era un temporale terribile e ci voleva conto che andava a pescare e è andato là e ha messo i reti. E avendo male quando due volte per tirare i reti, comincia a tirare i reti, è difficile la pena, è veramente difficile di più in più, altrimenti pensare che non ci fosse qualcosa, un arco, cioè, non c'era più a vedere. E quando io vengo a far bene completamente i reti, c'era un pesce straordinario, certi colori magnifici, ma grosso, dicevo, ma di fatto non posso mica capire un pesce, ma no, talmente grosso non poteva manco portare, ma in più di vista era talmente bello che non voleva mica tombare. Dicevo, facciamo un letto, e l'altro un pesce si muove. E io faccio le patte, le piedi sorretti, e un pesce di vero, e un chiamo. Ah, un amico, come se tu un pesce parla. Vedi, sta sempre, io sono un re di pesci. E mi ha salvato la vita, e per ringraziarti per ti dare 3 spini. E gli dà 3 spini, dici, questi 3 spini metterei in un tuo giardino, ti pianterei. E voilà, è un regalo che ti posso dare. Ah, dice, ma va, me l'hai di andare, ma rimetti pure i reti. Allora, tu sì, un pesce se n'è andato, l'ha ringraziato e ha rimesso i reti. Avendo male quando passa per i reti erano pieni a pesci, ma terribile. Era contento, piglia tutti i suoi pesci e li porta in casa. E mi dà la moglie, spiega alla moglie, dice, piglio la pena ciò che mi è accaduto così, ho preso un pesce, un tamanto, e poi era un re di pesci, mi ha dato 3 spini. E voilà, la diametta nel giardino e poi dopo gli ho rimessi i reti più giù appena a pesca straordinaria che gli ho fatto e così si è fatta una della contanti, poi l'abbiamo fatta a mangiare e era un giorno poi e dopo è andato in giardino e ha piantato i 3 spini e così il tempo è passato e a capo di 9 mesi la donna partorisce di 3 masci. Aumenta la strada partorisce 3 puliti e a Agara faccio 3 catiti. Quindi questo è un segno, hanno capito che la magia di un pesce era qui. E il re dice, non andare bene in giardino. Va in giardino e a un luogo dove ha piantato i 3 spini c'erano i 3 spati. Ma una più bella dell'altra, magnifica. Hanno andato in piazza, questi sono per i mezzettini e tutto. E il tempo è passato e continuai a pescare, c'era un pesce, coltivai, e così la vita è passata, ma campani ciò che li volevano. E quando gli sono stati maiori, un giorno ce n'è uno dei maschi che ha detto, sta sento, hai andato, hai già fatto a cercare fortuna. Perché qui tutti insieme non potremmo mica stare e non c'è soldi mica di andare a cercare fortuna. Dice, non ti posso mica ripetere. Allora ha preso il suo cavallo, che un politica non è andato mai uno, ha preso il cavallo, ha preso il suo arca, è andato in giardino, ha preso la sua spada e se n'è andato. E viaggia. E un giorno ha
facca, un'osteria, un albergo, un bel luogo, diciamo, ed è cercato di non dare un travaglio qui, tanto non è qui, e manda e il patrono dice, ti posso guidare, aiutato, il travaglio c'è un mondo che passa, vabbè, dunque ho cominciato a lavorare. Il patrono ha detto, ma se tu vuoi la sera c'è la partita di carte, se tu vuoi giocare. Ha detto, no, guida bene. Poi c'era una giovane che serviva qui, una bella donna, e allora, ha cominciato a parlare, no, e un giorno si è detto, tanto, se gli vince appena le carte, gli posso regalare qualcosa, gli farà piacere. E a sera vai a giocare. Allora, il giovane, il figlio va a giocare, ma io non si era mica accorto che da rete lì c'era uno specchio. Faccio gli altri giocatori vedevano su io. E faccio che si è perso, si è mangiato tutto, si è mangiato ciò che poteva vincere una risata, ma ciò che dopo poteva vincere durante un'annata, si è perso tutto. E il patrono ha detto, no, si è perso tutto, a volte si è arruinato, perché poi se tu travagli più mi puoi mai rimborsare ciò che tu hai perso. Allora, la Chiesa l'ha messo come schiavo, l'ha venduto come schiavo a un altro che coltivava, che aveva proprietà, l'ha venduto. Come un disgraziato, signore. Il tempo è passato e poi il secondo fratello ha detto un giorno, non abbiamo più notizie del nostro fratello, tanto è riuscito, ma si sa mica, ma gli di no, non posso più stare qui, vediamo da parte. Va in giardino qui da sua spada, uso iaca e uso il cavallo e si muove. E viaggi. E un giorno giunge in un paese è appena un volo, Cristiglia, e dice, com'è che tutto il mondo è triste in suo paese, sapete qui c'è vedo il re, è cieca, e allora il re non sa più come va per prendere la vista, e allora cerca un miracolo che chi sia che potrebbe trovare l'acqua, c'è un'acqua in una zappara, ma è tenuta da una stella, è complicata. Andate a vedere un re, ve la spiegate. Andate a vedere un re, e un re la dice, è cieca, mi addirittura cerca un'acqua che appovarisce, ma è in una zappara, e la zappara è tenuta da una strega, ci sono due leoni, e boh, tutti questi che sono andati per cercare l'acqua non sono mai voltati. No, architetti non dite mica, non vale mica la pena che sta perdendo la vita per nulla. No, dice, no, ma io voglio andare qua. Perché questa la principessa era bella, la principessa era bella. E parti. E giungi con le montagne, giungi davanti a una zappara, c'era due leoni, io ti avevo uiato. A uiato c'era coraggioso, ha detto, abboccati, e c'era una donna che sorte, era la strega. Sorti, la donna dice, no, chi te non ti mica va a tombare lo sciolare con dei milioni, ti volete un po' d'acqua vi do, non è che questa, ti aspetti, perché questa è buona, e gli dà un po' di acqua. Quindi bevi l'acqua, quello bevi l'acqua durante una pietra, stancato, fermato così. E così, vedo di nuovo, non ha più dato notizie di nuovo. A capo di un anno, di nuovo, terzo fratello, dice, mi tocca a me a parte, non ho più notizie, andava bene, in qualche maniera, può essere anche io. Ma in giardino, qui da sua spada, uso catene, uso l'aga, il catene era diventato l'aga, si chiamava Spaccavallo. E un cavallo, e parte, e viaggia. E un giorno in un paese di nuovo, e cercava di trovare, domandarsi se non c'era mica cavallo e tutto, e dico, avevo un cavallo, ma allora qui sul cavallo, tutti questi grandi presi di non sono mai voltati. Ha detto com'è? Ha detto c'è una casa, dentro c'è un demonio, e tutti quelli che sono andati non sono mai più voltati, sono scappati, non è mai riuscito a passare una notte in questa casa qui che c'è un demonio. Ha andato a vedere un re, e un re gli dice, se voi riuscite a passare una nottata in questa casa qui, e a far parte sul demonio, tombarlo, non so, ma che la resti di manifestarsi.
E quando vi do a me vedo il matrimonio, vedo le gonfiore, bellezza. Allora, e io dicevo, dunque, mi calare, mi aveva un travaglio, ho una sposa principessa, e parte in cui Jacopo, non viene a casa, si installa, faccio un fuoco, aspettare, capo di un momento senti, lampo, e fa l'erba, ma non cammino, boh, guardate così, ma non era mica troppo paura, ho detto, ma io mi fa qualcosa di lampo, boh, mi fanno non caio, dice lampo, non fa paura, ma no, dice così, ma la paura viene contro il capello, e capo un momento, lampo, e fa un bacio, boh, lampo, fanno un bacio, boh. E vedi che i braccia e le gambe si mettono in posizione come per fare una persona. Lampo, fa l'Augusto. E Augusto si mette di nuovo accanto così. E lo capisci, spaccavallo. Spiccami a tutti i braccia e le gambe. Spaccavallo, va e piglia un braccio, metti un corno, e gamma dall'altra parte, spicca tutto. E aspetta, non si passa più nulla. Dice, non ho capito. Capo domani senti lampo e fa il capo. E il capo non si poteva mica rimettere lontano, resti dal passato. Allora diceva spaccava la bocca, no, di te, amico. E io sono un'anima in pena, un cerco malanimo, guarda che fin tanto che non avevo mica scontrato qualche sia che mi potesse aiutare, è obbligato a firmare qui, in questa casa qui. Allora dice che ci vuole. Rimettetemi le gambe, i bracci, il capo come ci vuole e se vuoi avere voi, la mia condanna sarà finita e me ne andrai e sarei pesato. Fatto così, mi insegniamo, il capo si è rimesso e una volta che la persona era ricostituita, si è svanita e è stata terminata. E l'indomani sorti da casa, tutto il mondo aspettare, non era mica scappato, perché prima a un primo braccio scappare e poi prendevo tutto il mondo ha visto che era fermato. A re dici, ti sanno un paese e tutto, dunque voglio dare a me fiducia in matrimonio, come è previsto. Dice no, mi ci vuole un anno e un giorno, il taglio da qui un anno e un giorno. Ma un taglio per sposarla una volta che mi taglio ritrovo i miei fratelli. Ha detto, sapete, c'è tanti paesi che potete andare, wow, le strade sono questi qui, se li sono venuti, le per trovare. E ha cominciato, un giorno ha fatto in un luogo dove c'era un fratello che aveva giocato a carta, ma passava una carta. Quando è giunto, c'era il giorno attaccato così quando l'ha visto. Ha detto, perché erano i fratelli, i fratelli erano gli stessi. Ha detto, se la faccio così vuol dire che ha visto mio fratello. E ha fatto un'eccedenza, ha detto al patrono, c'è un lavoro, che con lavoro, io c'ho un lavoro, c'è un mondo che passa, per lavorare e tutto. E poi se lo volete, a sera c'è la partita di carte, ti va la partita, vedremo tutto. E dopo mi è andata fuori giorno, ha detto, dimmi, hai visto che quando sono giunto mi ha vidolato in una certa maniera, com'è? Di partire, c'è un giorno che è venuto così qualche anno fa e a somiglia lui era quasi di stessa te, ha detto a me, come fratello, che dove è entrato mio fratello? Ha detto, capisci, ha giocato a carta e si è perso tutto e un patrono l'ha dato come schiavo a un proprietario, adesso cura l'animale. Ha detto, com'è che ha perso tutto? Ha detto, c'è uno specchio qui dentro, se tu faccio mica legge, vedi un altro gruppo, ha detto, è così. La sera venuta, si è messa a tono, mette il suo specchio faccia vita.
e faccio che è stato contrario, io che ha visto i gruppi d'altri, li ha schiumati tutti, perché noi, volendo male, è andata a avere un coiato, è andata a avere un patrono, la strinta di però ma la trova a me battita, dove? Fatta di circolare, un proprietario di dove è andata, l'ha trovata per una strada, trovata in cure, disgraziata. L'ha presa, la salva l'altro, al proprietario, abituava a tipiare un patrono di albergo, come vivo, come fratello l'ha abitato. Donc arriva la tua partita. E allora ha detto, no, ti ne può voltare in casa tu. Ha detto no, io ero innamorato della donna che serviva a lui, e già sta qui incognita, mi sto qui, ma no, sono liberato. No, ha detto no, vabbè. Ha detto no, me li posso andare. E continui, giungi in un altro paese dove c'era la principessa ceca. E gli spiega nell'affare gli stessi. Allora ha detto, ma se voi andate a trovare stacco, ma non è mai più voltato. Ha detto, non faccio il mondo di cercare, c'è un mio fratello è fermato qua e cerco un mio fratello. E viaggi, giungi davanti alla zappa, e c'era i due leoni, e erano una bella donna, non so, qui c'era un amico, c'è per qualcosa. Vedi la lampada non ta strega, gli mette la spada non te la faccia, questo non te la faccia e dice, ah, un amico, dice mica che mio fratello, ti tomo qui, ti caccio il capo subito. E giù, no, chi vabbè, 20 e 20, e 20 asciugati. A 20 c'era, a Zappa c'erano tutti i principi, tutti i marcanti che erano passati qui, tutti stanterati qua a Zappa. E dice, boh, mio fratello, qua c'è un fratello, Iaga, un uso cavato, non mi fermati. Ha detto, come ce la fa? Ha detto, ma ce la pida dall'acqua e non fare una goccia non te lo vedi, così ha fatto, non fatto l'acqua. È rivenuto, dopo hanno fatto l'acqua da tutti, sono tutti sortiti. E così sono sotto parte. E di nuovo, quando è sortita è entrata a strega così, e i leoni si sono patronati alla strega e se ne mangiati così. E a Zappa si è sfondata. Così era quindi una specie di incantesimi. E volte in quell'acqua, dopo aveva preso l'acqua, l'ha messa lontano la città è rivenuta, ha visto, ha detto ma allora, voglio dare a me bisogno del matrimonio, ha detto no, io sono già promessi tutto, ma ci vuoi fratello dice, è lui stessa, quindi a Misano, allora fratello di nuovo, è conveniente, dunque è fermato il secondo fratello qui. E così è potuto di nuovo salvare a Giona e dopo li fermare qualche mese per arrivare a maritarsi e ha detto buono, allora, già arrivare, ma per voltare da un luogo dove era per ritrovare un luogo dove c'era a casa del demonio, cioè per un'altra strada, cioè ripidava prima e ripida la strada e viaggiando in un paese di nuovo, anche era di tristi, ho detto ma che si passa qui? Ha detto che si passa? Si passa lì c'è un zappa a 7 capi e quando lui 11 ci vuole dare una giornata, un sacrificio, cose di no, si sciappa tutto un paese, brucia tutto e sfonda tutto, è impossibile, dunque è così, ha detto, e il problema è che là, la prossima volta non abbiamo più gli uretti, non c'è più capito il re non l'avevo mica dato, si è dato tutta maniera non c'è più gli uretti in paese, ma non ce li sortivo mica, e poi vivo. Ha detto vedi andare, quando vuoi andare? Ha detto stasera andare. E ha fatto, contratto a fare con un sacco, un cos'è che capo. E io comincia, vedo cade un capo. Continuava a battersi, ma il capo che veniva. Ho usato un coso di via, qui devo usare il capo e veniva il capo. E così è giù a dare e più il capo che veniva. Quando non hai capito, ho cominciato a dare
diceva spaccava per il capo e portare lontano. E io, quando è giunta all'ultimo capo, Usacco ha detto no, guarda che ho messo il capo qui, non farai più nulla, ti lascerai più tranquillo, non ti lascio nulla. E poi è stato l'ultimo capo e così alzano di nuovo il paese. E così, dopo è voltato in un paese dove c'era la casa un po' di olio, l'annata era passata, un anno e un giorno, ha sposato la principessa e quindi sono voltati in casa dove c'era la mamma, il babbo veniva di nuovo e così hanno ripossuto ripetare su dominio e ritrovare la sua corona. Ecco, la mia versione. Alors, qui n'a pas suivi, mais du tout. Rien du tout. Même pas le thème, rien du tout. Bon, après Benjamin, Romane. Moi pas trop, mais ça va, j'ai compris les autres. Je ne comprends pas quand même. Vous avez d'autres. Nicolas. C'est lui. Bon, il ne sait pas non plus un corse qui est très élaboré, hein, donc c'est très imagé, donc normalement ça va bien plus. Mais bon, on parle de ne pas avoir aucune base de la langue. Qu'est-ce que vous avez. Comment est-ce que vous l'avez ressenti? Est-ce que ça a eu un effet Madeleine de Proust? Est-ce que ça a mis en vous des souvenirs, des trucs, des images? Vous avez vu des trucs ou rien? Ou est-ce que c'était juste des images, enfin. Des images, c'est ce qu'on. Quand nous racontait. Oui, enfin, est-ce que ça a évoqué? On va recréer quelque chose à partir de. Voilà. C'est ça. Ouais. Est-ce que ça a parlé? Qu'est-ce que ça a donné? Vous dites oui, mais donc. Moi, je voyais bien, j'étais dedans. Ça, c'est dans le film, Oui. dans celui-là. Mais comment tu le. On l'a visité. Tu avais des détails ou c'était juste tu suivais le fil comme sur une onde, mais. Ouais, je voyais, enfin, je sais pas, j'étais bien dans l'histoire, je voyais tout. J'ai bien imaginé. Il y a quel type d'imaginaire aussi? Ben, je ne sais pas, ce que vous avez ressenti ou vu, ou je ne sais pas, ce qui vous vient à l'esprit là maintenant, pour cette question. C'est pas une question précise que je pose, c'est juste des sensations, mais c'est quelque chose qui vous a frappé, qui a peut-être pensé à autre chose, ou qui vous a amené ailleurs, ou qui. Ressemblance avec le combat contre l'hydre, entre Hercule et C'est le même motif que Persée. Ah oui. Il y a beaucoup de choses qui se répètent par rapport à. Très répétitif, hein. C'est les trois frères, donc les frères, ils font le tour de tout le monde. Là, vous raisonnez. Oui, on n'est pas. Alors, je parle juste dans les sensations comme ça. Rien qui est particulier sur lequel vous pouvez mettre des mots. Qui c'est qui avait entendu le conte à la cave? Entre la différence entre les deux espaces, est-ce que ça a impacté ou pas? Oui. Ouais, un peu moins dans le sud. Mais là, c'est un peu moins dans le. Après, c'est peut-être la disposition, le fait d'être ici comme dans un. Oui. Là, c'est. Ça me faisait des fois, quand ils m'ont projeté un film, par exemple en salle de classe, des fois on sortait un peu, on avait un recul, et dès que je voyais la salle de classe, je fais ah oui, c'est bon, on est en cours. Ouais, en fait, ça empêche de s'évader. On a un recul. Ça empêche s'évader, donc Donc le côté vieille pierre et tout de la cave, ça aide un peu. on ne va pas revenir dans la réalité triviale. Voilà, c'est ça. Ok. Donc,
trouve la différence entre la vieille cave et la salle de cours, parce que du coup c'est la première fois que je trouve vraiment ça impressionnant. Au niveau de la concentration, parce que j'ai eu aucun souci de compréhension à la vieille cave, alors que là j'ai dû faire un effort de concentration pour me rappeler de certains termes. Et par exemple, quand on arrive au troisième frère, me dire alors ça, au début, qu'est-ce qui s'est passé? Enfin, il y a vraiment, je sais pas si vous, surtout pour ceux qui ont déjà fait expérience ailleurs et dans un lieu plus... J'ai trouvé vraiment qu'il y avait un effort de concentration et de compréhension supplémentaire que j'ai pas du tout ressenti les deux fois à la fin. Et en plus, moi, je suis placée de manière différente. C'est-à-dire que moi, pour suivre de côté comme ça, en n'ayant pas le visage et en ayant que... Ça coupe vraiment, enfin, c'est un obstacle vraiment à la transmission, je trouve. Mais c'était intéressant parce que du coup, c'est la première fois que je le fais de ce côté-là et que j'ai pas... Ah oui, non, mais l'idée c'est ça, c'est d'avoir un peu tous les points de vue. Moi aussi, c'est la première fois que je fais ça en classe. Quoi. Même au niveau de l'imagination, je trouve que c'est... Moi qui ai une imagination débordante, je trouve que c'est plus compliqué d'imaginer dans un contexte salle de cours. Salle de cours. Et je suis sûre, limite, ça aurait peut-être même mieux marché si on avait mis les tables dans une configuration différente. S'il n'y a pas les rangées et le... Parce que moi, qui vous ai observé, j'ai trouvé ceux de la première rangée forcément plus plongés dans le truc que ceux de la seconde rangée, parce que vous avez un frein, vous avez des gens au milieu. Donc je trouve qu'il n'y a pas de réception directe et je pense que vous étiez mieux placé, plus plongé du coup dans le récit. Bon, on va passer à... Peut-être un truc plus en mode de ça. Ouais, plus à lui. Je sais pas si vous bougez les tables, parce que si vous bougez vous, c'est mieux. Ouais, non, après ça... Non, mais je coupe pour maintenant. Je coupe pour maintenant.